Miss Sympathia by Throb Company 2024 Passiamo Senna, Miss Sympathia Tra l'altro, ragazzi, devo dire due cose Senna si è impegnata tantissimo Ha fatto molta comunità sulla chat Ha dato dei consigli Laura, l'ha fatto col cuore Secondo me questa è una fascia americana Impegno! Dari da tu, Dari Grazie Senna per aver vinto Miss Sympathia tra l'Company 2024 Sei contenta? Sì, sì, però adesso se direi il famoso Prosecco questo c'è stato... No, no, niente Prosecco L'acqua dal rubinetto, la Senna Grazie Senna! Vai voi di questo premio Sì Allora E adesso entriamo nel... Nella top ten Partiamo dalla Gambissima Allora A fasciare Miss Gambissima E la nostra Lady O Prego Lady La nostra Lady O Fascia la Miss Gambissima La Corona La Corona La Corona di Miss Gambissima Viene incoronata Dalla nostra aiutante costumista Scenografa di tutti e di più Thelma Lucca A incoronare la Miss Gambissima Vieni Thelma I fiori Camilla Il premio Vivi Ferrarelli Vieni a dare il premio Marcella Vediamo chi vince la Miss Vediamo chi vince la Miss Vince Vince Miss Gambissima 2.024 04 Lusi Venisi Arrrinn ein Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, non la vedo più. Non la vedo più. A premiare, Samantha viene a premiare, quindi pure i premi. Diciamo un applauso a Samantha. I fiori sempre fessi dal nostro sponsor Camilla, la cliente. Vincere, Miss Gambissima, 2024 by Trump Company. Oh... Eleganza, grazie. Vince e miss eleganza, 2024, Toroti! La corona della nostra presidenza, Ebra Princess. Tutti i primi, i fiori Camilla, la nostra amica di Vesuvio. Grazie a tutti. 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 I regali, Samantha. Eh, a me li dai regali, me li vuoi dare a me. Magari. Ma che io li prendo, eh. Io li prendo. Samantha gli dai regali, grazie. Grazie, Dorothy. Volevo ringraziare, intanto che Dorothy si accomoda, il nostro Javier con lo sponsor. Cupi... Culito. Io dico Cupito perché cerco l'amore. Pulito Store, grazie per tutti i primi che ho messo in paio, Javier. Grazie a Laura per aver portato il Pulito Store. E' arrivato il momento di premiare la Miss Trava by Trava Company, 2024. Allora, a fasciare la Miss Trava by Trava Company, 2024, la nostra Miss in Scienze. Roxenna! La corona, la nostra, ovviamente, direttrice, Nausicaa Angel. La targa, Valentin Vidal. I primi, Michele Mengello. I fiori, Camilla Meligari. Vince! Sponsor, Culito Store Lady Vesulia. Vince! Ah, attenzione! Scusate, posso dire una cosa? Master, scusa. Scusate se la Garcia sta facendo delle defaianze questa sera, ma dovete sapere che anche per me c'è un po' un filino di stanchezza, ma grazie a tutti voi per essere qui. Per il tanto lavoro che c'è dietro a questi concorsi, la Valentina che è andata a lavorare stamattina, la Nausica che fa avanti in gritto che ci porta dappertutto, e io che non dormo. Vince! Grazie, grazie al piccolo magazine. Miss Trump by Trump Company. 2024! ! Smart estavam e... Sandriver! Unчно! London! E allora intanto ti mettiamo la corona, la fascia, la targa, i fiori, il nostro sponsor Naika, prendi la targa, a consegnarti il premio di 200 euro messo in palio dal Nautilus Club e la nostra presentatrice di tutti gli spettacoli di venerdì e sabato la nostra Anna Lopez